Secondo sfida ignoranza Vabbè Perchè ridi Perchè ridi No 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 Eh saluta Quella presentazione da Vitalio Ciao Questo è un octagon particolarmente agguerrito Adesso vedrete di cosa si tratta Meraviglio Just che tu sponi prima C'è caduto tutto Ma non ti vedo neanche Dove cazzo sei Un parer lover con le granate Aspetta Ho preso un bel no No ma sta frizzando Tu T'ho trovato No Carata Uno pari Dove cazzo sei Aspetta Non riesco a uscire da qua Aiuto Che cazzo Che cazzo Aspetta dove sei Oh merda Cazzo Cazzo è one shot Appena già arrivo di nuovo La giungla Wow wow Granade Altro che P2R Qua c'è Qua c'è la risoluzione La risoluzione La risoluzione Guarda Che cazzo Che cazzo è successo Aspetta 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 Guarda che cazzo Si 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 L'ho visto Ma che cazzo Che cazzo Che cazzo Fanno No In quale sei No Oddio Ma ti sei suicidato Rick Oddio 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 No non si capisce nulla Non si capisce nulla Ti sto vedendo No sei un Lamer Sei un Lamer Scendi da quel coso Cazzo A me è andato Mongoose at a Tell Right Forca di momenti di alta skill un bounce off da un right spero che ti cadano in testa il caro gamma ti cazzo guarda che palle salta su sti cosi guarda dove cazzo mi spingi con quel puglio il mio power host da terrone quel cazzo hai preso qualcuno è scappato eccolo il merda dire a funesta che infiniti addus tra poco c'è il momento di giudizio eccolo guarda richard come faccio il quickscope al bike cazzo ero leggermente incastrativo un semi suicidio grazie a una botta eh no eh cos'è? cos'è questa? questo è un caos sei morta anche te dovevete mettere qualche barile esplosivo secondo me anche guarda mi sta frizzando tutta la console eccola lì questo è questo fumo cazzo ucciso dai guardiani ora finizza da morire no marato no maraguato cazzo di lana che sei dei rimbalzi delle maid che ne danno veramente dio ooooooh quickscope tra gli scorpio nei raite distrutti dove sei pezzo di merda? eh aiuto ma figa ragazzi non siete ben salamere non ce n'è ancora neanche uno abbassato per mezz'ora come farei io 3K pessima eh sempre io che mi devo suicidare però eh tutti erano granate sperando che gli esplodano fra 3 secondi c'è l'armageddon lo sapete vero? vabbè che arata però un po' lentina per uscire ma cos'è? no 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 penso se ciocchi con la granata ah sto lì due ore io ciocco la fame no guarda tu mi rende ehm ti ha ucciso no no mi ha ucciso uno scorpio armageddon no no guarda se frizza guarda che frizza tutto madonna mia 4 frame al minuto no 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 dove sei rick? guarda che c***o in fasi salienti qua c'è un richard che sta dominando di 6 kill Sweet killing Il primo di fan a doppio veramente Che arate madonna Ricky Libermi le sponte a piacere Dove sei? Continua a sponare C'è un momento di imbarazzo sociale Non c'è verso Non si gira Ce l'ha fatta Dai sei una merda Un momento di debolezza per Richard Debolezza voleva essere educato Dove sei? Mai essere educato Non ci sono regole all'inferno Mi ha praticamente soplatterato E sei sporato fuori di roba Madonna Guarda io nasco quando cattano le cose E' tutto salvo E' tutta skill È tutto un fatto di prediction D'altro peccato che sia buio Perché sono in quadra Delle vostre facce impegnatissime Cioè neanche le finali Delle MLG Sareste così Tira pugni a scorpio Spara cingoli Sei morto Non riesco a passare Ti spartano ciccioni Mi sono scudato Hai voluto mangiare le caramelline Sto subendo Beh no hai allargato il tuo margine a 10 da 6 che eri Grasse risate per il team bolognese Questa è Rick Ti percepisco Rick Ecco In testa Vabbè Guarda com'è fritto Questa è passata dentro un Banshee Random Comunque è comodo Ecco c'è un Wright che sta impazzendo Sporna lì tanto No Tutti e due Lamer abbassati Siete il male Ho visto il pezzo di merda Chiami la minga Ti esco la minga Mangia la merda Striking Ma ho ucciso un Banshee Oh Chi l'ha il Banshee? Ma poi te con quei colori Sei una merda E si mimetizza in mezzo al viola Dei Covenant Guardalo guardalo Comun l'eprotto È lì che corre Colore abbaglianti Ma com'è dormire? Ma non è che non hai letto Oh Ma mio fratello Federico Infatti Tu fratello Dani È il letto da su Naccia Ma perché nasco sempre io fuori? Quello che non capisco Ma anche ogni tanto spono fuori Spara qualcosa Prendi poi il cazzo di Ma Federico è tornato a casa? Ragazzi No mi sembra di no Cosa? Federico No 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 Mamma che schili Sapete contro i tedeschi figo? Una lotta all'ultimo salvo Ancora 3 minuti di match C'è 9 kg da recuperare Mi sto discretamente rompendo i maronia Onestamente Parlando Però vabbè Sto l'hammer sta abbassato negli angoli Che secondo me non c'è abbastanza roba che spona Tutto qua Mi piacerebbe poter tirare pugni Guarda non vedo neanche il tuo cadavere In mezzo a tutta sta roba No mi sono bloccato Ah si si Oh ragazzi Andiamo andiamo Ultimi due minuti decisivi Nella grande Banshee Challenge Si è deformata in un'orgia di veicoli E' un chocob da parte di Richard Un train kill che non si sa come sia uscito Ma no Oh my god Guarda che bello Che bello Che bello Ma non ti ha tirato il pugno Questo è un out melee Questo è un out melee che è Merda rosa Sta camperando è il merda Ecco lo sapevo E' un merda Detto anche striking Una dedica particolare Ai più grossi mangiatori di merda Ciao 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 Mi dispiace che non Voi non possiate essere qua ma Ce ne sarebbe tanto da mangiare Ultimi 40 giochi Che cazzo è successo Cos'è successo Che vuoi una birra Grazie No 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 Sono pienissimo Mi sta recuperando Attenzione Siamo a delirio Mi ho manato dietro 5 kill di differenza 3 No 4 ormai Non so neanche contare A quest'ora bene 16 secondi C'è un mungus Che si inserisce No Ma che è l'hammer Come è scappato Guarda come sta scappando Come sta scappando Un chaser Senza precedenti Guarda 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 Come sta a vivere Le barriere naturali E va Non ho parole Vada Chi si deve mezza birra Di voi Cosa ho? No grazie Cosa dobbiamo fare La testimonianza No ma soprattutto vediamo Lo spirito di distruzione Sta buono che non capisco una sega Nota la mia medaglia Cioè hijack Ah no splatter No splatter Aspetta Ben dietro Arme di distruzione DMR Si si DMR DMR Però su 51 kill 16 di DMR E lui 43 Solo 14 Di cui headshot Non voglio neanche saperlo Tanto io ho fatto meno 8 E Ricky meno 4 Ho vinto io Non si sa bene perché Perché mi sono sigillato 100 volte Quando era fuori Bellissimo Lì avrei vinto io Presta